atto impuro dormi veglia nel buio il gatto nero non sa se nella scatola o no con l'effetto che dà di matto di qua e là vibrato a tempo è il suo passo cammina dietro il mio fiato lo tratto male se scade e lo spazio ci divide in un angolo a pregare in ginocchio nel tempio rasato sono un monarca dall'arca di noè ti ho buttato in mare fiore tra di noi fumante lampada dei fiori di luce e i cristalli di crisantemi impollinati furbo si pensò il gatto quando il ladro ha colpito silente e l'omicidio nolente ha evitato un guro che brucia vivo sulla giraffa che dorme su una pietra fatta di creta